amici curiosi della natura, bentornati nell'Uomo in Erba. Io sono Giancarlo che vi parla dal fitto bosco di un animale simpaticamente feroce, il gatto selvatico. Non possiamo dimenticare che uno dei nostri animali preferiti, il gatto domestico, può considerarsi un suo stretto parente. Come per il lupo, è giusto ragionare a fondo, mettendoci per un momento dalla sua parte, unico modo per capirlo un po' di più. Sigla. Il gatto selvatico è un mammifero che appartiene all'ordine dei carnivori e alla famiglia dei felidi. Il termine felidi corrisponde al nome felis, dato al gatto 2000 anni fa dai romani. In realtà il gatto domestico deriva dal gatto selvatico africano, che 10.000 anni fa fu addomesticato dall'uomo primitivo per contrastare i roditori che danneggiavano i suoi primi raccolti. Fino a quell'epoca era sopravvissuto da milioni di anni prima che l'uomo lo facesse estinguere sterminando molte delle sue prede. Un felide oggi abbastanza famoso, la tigre dai denti a sciabola. Nel mondo vivono 41 specie di felidi, in Italia soltanto due. Si tratta del gatto selvatico e della lince europea. Il gatto comune, seppur simpaticissimo, dobbiamo considerarlo una delle nostre manipolazioni. Il gatto selvatico misura fino a 80 cm e la coda da 21 a 45 cm. Altezza alla spalla 45 cm. Quindi è un bel gattone e pesa in media circa 6 kg. La piccola specie attualmente più vicina a lui è il gatto delle sabbie. Adattato a vivere nei deserti africani, dove non resiste nessun altro mammifero, ha peli speciali nelle zampine per sopportare il calore. La lince, il nostro secondo felide in Europa, è stato quasi sterminato e ora si pensa di reintrodurlo. Più grande del gatto selvatico, del quale è un predatore, arriva a pesare 26 kg. Resiste solo in Friuli e Trentino, con rarissimi esemplari sopravvissuti. Si rende necessario un chiarimento che forse ancora non vi è stato dato. Partiamo da alcuni importanti felidi che tutti conoscete di nome. I primi quattro, il leone, la tigre, il leopardo e il giaguaro. Se notate, si chiamano tutti pantera. Pantera leo, pantera tigris, pantera pardo e pantera onca. Infatti sono panterini. Nessun panterino si trova in Europa. Gli altri due, ghepardo e puma, sono invece felini. Anche il gatto selvatico, come quello comune, sono felini. Avete sempre sentito dire così, felini, non è vero? Infatti la famiglia dei felidi si divide in due sottofamiglie, i panterini e i felini. Ebbene, vi dirò che i nomi delle famiglie di animali hanno sempre la finale idi, mentre le sottofamiglie sempre la finale ini. Ecco perché si definiscono felini i gatti. E infatti sono una sottofamiglia. Come è errato dire felino a una tigre, che è un panterino. Entrambi sono della famiglia dei felidi. È abbastanza chiaro. Un'altra corretta informazione. La pantera nera non è una specie a sé, come si potrebbe pensare, ma si tratta solo di una variante melanica di diversi felidi, leopardo, puma o ghepardo. In Europa è un leopardo tutto nero. Il gatto selvatico è presente con 5 sottospecie in un'area vastissima. Noi consideriamo solo la specie europea e comunque lo troviamo in gran parte dell'Europa, fino all'India, la Cina e la Mongolia. In Italia si trova al centro e nel meridione, essenzialmente nelle zone interne. Inoltre nella Sicilia, con qualche presenza segnalata in Sardegna, in Liguria, Piemonte e vicina Francia. Il gatto selvatico europeo ha un aspetto simile al gatto soriano domestico, ma più massiccio. Presenta forte muscolatura e peli abbastanza lunghi, con coda grossa, non a punta, con due o tre larghi anelli, anch'essi neri. La schiena e il collo sono attraversati da strisce nere, che sono quattro sulla fronte. Le orecchie sono distanti tra loro, la faccia piuttosto piatta e il naso sempre rosa. I suoi occhi espressivi sono brillanti e molto belli. Il loro colore può essere marrone rossiccio, marrone più chiaro oppure giallo, azzurro verde o verde. Ha le zanne come tutti i carnivori, il pelo può anche essere di colore giallo con gradazioni fino al marrone. Caratteristici habitat, sempre legati al cibo, sono la foresta mista, abitualmente fitta.
la foresta di latifoglie, di preferenza di faggio, la foresta rivierasca nei pressi di laghi o del mare, così come la zona costiera con presenza di cespuglieti, di prede appetibili, la macchia mediterranea, ambiente ricco di biodiversità, e il limite delle paludi, dove l'acqua stagnante ospita moltissime specie. Il gatto selvatico abitualmente non caccia grossi animali, di solito preferisce prede medie o piccole. Piccoli mammiferi, come ghiri o specie simili, lepri o conigli selvatici, le sue prede più grosse, che nonostante la loro velocità riesce a sorprendere. Uccelli che frequentano il suolo, come le quaglie o altri gallinacei, è molto abile anche ad arpionare con le unghie e divorare piccoli serpenti innocui, come la biscia del collare. Con abilità, nelle zone adatte, è anche capace di catturare qualche pesce, carpe o tinche, nonché rane. Questo perché, come accade raramente ai felidi, non teme l'acqua. Tra le sue abituali postazioni e vari movimenti, gradisce arrampicarsi e sostare sui tronchi e rami degli alberi, un po' per la caccia e per l'osservazione, un po' per il riposo e per la fuga. Ricercato dai bracconieri, anche se protetto dalla legge, è un animale essenzialmente selvatico, ma rischia di perdere questa caratteristica, avvicinandosi a noi, a causa del restringimento del suo territorio. Il problema è dovuto alla presenza del gatto domestico, che facilmente riesce a incrociarsi con quello selvatico. Quando accade, la femmina rilascia gatti meticci e la specie è geneticamente compromessa. È molto improbabile che si dedichi all'assalto di pollai o conigliere, anche se coraggioso e spavaldo, ci evita accuratamente. Se da noi viene ferito o provocato, reagisce con soffi e sibili, tanto da incutere un certo timore. È un animale solitario, assolutamente schivo. Anche nelle fasi di accoppiamento, sia il maschio che la femmina si limitano ad avvicinarsi per poco tempo e poi non rimangono a stretto contatto. Entrambi notturni, raramente diurni, difendono un territorio che si estende al massimo 12 km quadrati. La gestazione dura 2 mesi. I piccoli, da 2 a 4 cuccioli, nascono normalmente tra marzo e aprile e restano con la madre anche 5 mesi. Il territorio viene marcato con le feci messe in vista e anche rilasciando schizzi d'urina dall'odore molto forte, inoltre sfregando le guance su macigni o cortecce e tracciando il suolo o altro con le potenti unghie. Altri pericoli naturali sono i suoi predatori, che non sono però sempre presenti. Il lupo, che conferma l'eterna inimicizia tra il cane e il gatto, e la lince, ancor più efficiente del lupo, essendo anch'essa un felino e conosce bene le relative abitudini. La lince però è praticamente assente ovunque. Restano i pericoli non naturali, come i cacciatori di frodo, che in varie parti d'Europa si fregiano con colbacchi di pelo del gatto selvatico, e le solite automobili notturne, che accidentalmente lo abbagliano e lo investono. Il metodo più opportuno per avvicinare uno di questi animali, senza disturbarli, sfrutta un odore che incontra i loro gusti in modo inaspettato. È l'odore della valeriana, una pianta molto comune ovunque di cui si fa grand'uso, anche a livello medicinale. Ma pochi sanno che questa specie, anche per il gatto di casa, ha un aroma irresistibile. Piazzando una macchina fotografica automatica, detta fototrappola, nei posti giusti e impregnando un tronco di quel forte aroma, la notte i gatti selvatici di passaggio, inebriati, strofineranno il muso sul tronco. Avremo non solo conferma della loro presenza, ma otterremo delle foto utili e i loro peli, rimasti attaccati al tronco, potranno essere esaminati geneticamente per tutti gli studi del caso. Per avere un'idea più completa dei felini, voglio presentarvene altri 4, davvero interessanti. Il caracal, anche detto lince del deserto, è strettamente carnivoro e con l'udito percepisce la presenza delle prede. Il maschio è un po' più grande della femmina. Si trova in gran parte dell'Africa e dell'Asia. Può arrivare a 20 anni di vita. L'ocelot, detto anche lupo cerviero per il suo ululato, veniva ucciso per la sua magnifica pelliccia. Vive nel Centro America, misura 1,45 m di coda. Si nutre di piccoli animali, salta agilmente e in natura vive 10 anni. Si allevava anche come animale da compagnia, ma ora è protetto dalla legge. Il grazioso gatto di Pallas, detto gatto delle steppe, lungo 60 cm più 25 di coda,
ha il pelo molto lungo e spesso. La sua pupilla, fattore unico tra i felini, non si stringe a fessura, ma si rimpicciolisce a tondino. Si nutre di notte catturando piccoli mammiferi e uccelli. Si trova in Asia centrale, vive circa 11 anni e mezzo. Infine il gatto viverrino, chiamato anche gatto pescatore, di 70-80 cm di lunghezza con 30 cm di coda, ha piedi davanti palmati e gli artigli non sono del tutto retrattili come dovrebbero, ma le dita si allargano bene nei terreni fangosi che frequenta, dove cattura pesci a zampate. È molto furbo e ruba animali da cortile. Vive in quasi tutta l'Asia tropicale. Nel 2020 il gatto selvatico è stato scelto dall'associazione Pro Natura come animale dell'anno. È infatti la creatura selvatica per eccellenza. Felis silvestris vuol dire gatto dei boschi e chi riesce a capirlo può dirsi davvero suo difensore. Cari amici curiosi della natura, impossibile non ammirare questo essere così nobile ed elegante. Conosceremo insieme altri animali, ma ricorderemo il gatto selvatico ancora per molto tempo. Iscrivetevi e cliccate sulla campanella, così riceverete notifica di ogni puntata. Meritate un grazie sincero. Alla prossima volta. Ciao!